Fica, amor, por favor, não diz já vou. Fica junto que contigo me amarro, pois teu cheiro, teu sabor que me atrai. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar, vem dançar e solte o corpo. Bom demais ter você comigo, amor é meu. Te pegar, te abraçar, te encher de beijo. Só não é bom quando você diz que vai embora. Vem! Fica, amor. Fica, amor, por favor, não diz já vou. Fica junto que contigo me amarro, pois teu cheiro, teu sabor que me atrai. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar, vem dançar e solte o corpo. Bom demais ter você comigo, amor é meu. Te pegar, te abraçar, te encher de beijo. Só não é bom quando você diz que vai embora. Bora, Claudete. Vou te falar pela última vez, não brinca mais com meu amor. Você não sabe o estrago que fez, o meu coração mal que causou. Ainda lembro de cada palavra, das coisas que me prometeu. Disse que iria viver só pra gente, e meu coração seria só teu. Hoje vejo você se afastando de mim, me tratando assim de qualquer jeito, evitando olhar dentro do meu olhar. Isso não é amor, não aceito. Se você já não tem mais amor pra me dar, não precisa mentir, não me engana. Eu não vou aceitar me deitar com alguém que pensa em outro enquanto me ama. Eu não vou aceitar me deitar com alguém que pensa em outro enquanto me ama. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha bem? Não é! Me dá! Não! A minha bem! Não é nada! Não é! No caminho tem Buffon. Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida.
A melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor. O Edgar Maróstica que você já conhece de uma forma que você nunca viu. Criamos o nosso site para que você possa acompanhar a cultura italiana de onde estiver. Nosso site é responsivo, assim você acessa quando, onde e como quiser. Humor, cultura e informações em poucos cliques. Faça parte, de forma simples e rápida. Você colabora com essa história. Acesse edgarmarostica.com.br e aproveite. Stasera pareceve che avevo a cachaça in testa. Marinho! Roger! Oh, che vi ho dato cachaça ai suonatori? Ah, bom, stasera andiamo a parlare di cachaça. In due che sia cachaça, che sia allegrissa. Proprio cosita, che sia la bocca aperta di tanto ridere, le cose più belle del mondo. Perché la cachaça? Perché la cacciaseta? Senti solo, te può anche assarmi storno, te mi assi passionà, te mi fai andare attorno delle volte anche a buttare. Posso mia restare senza ti e manco meno ti senza me. Siamo due anime compagne, mico Spirito Santo e tico spirito del diavoletto. Mi bevo fin star stanco perché ti si proprio rento te un biceretto. Ti te sì un'acqua benedetta che mi copa anche la sen. Se è vero che delle volte la strada la resta più stretta e arrivo a casa solo col saren. Mi, come buon italiano e anche come un buon cristiano, col costume di pregare, te la vecchia chiesetta. Allora, dopo che stavo a fare questo affare, vado subito a bere una cacciaseta insieme ai amici della comunità. Delle volte provo anche una graspetta per essere sicuro che la sia buona. Dopo ciappo la stradetta, vado a casa e bacio su anche la parona. Cosita, arrivo a casa col petti, stracco il fuoco per il soraschetto e intanto metto a posto i spei, bevo anche un altro traghetto. Delle volte bevo vin, delle volte una caipirota,
come le domenica no Lagafin, finisco il dì cantando la gigiota. Dopo alla sera stracco come una bestia domando alla donna una supeta per parar via il mal de testa per via della maledetta cacciaseta e il didrio domando scusa Dio per la sbornia del divanti, la oro. Ma delle volte quando le cose le vien fuori storte, ma scampa qualche porcosio. E così te la tiro avanti, per tutti i dì avanti dal magnar, mi tocca bere un traghetto, per parar su il tribular e anche per far parte col mio parcero di Auletto. Allora cacciassa benedetta o cacciassa maledetta, tante volte chiamata anche de putana, non te può essere maledetta. Ma se te si fatta del mostro de cana per finire, viva la cacciaseta, ma beve con moderazione, perché la tra te avaleta, e dopo per finirla, o c'è che non trae ancora un tel casson. Ecco, noi altri siamo di arrivare col nostro filo italiano, Edgar Locatelli Marostica e la nostra equipe. Qua stasera parliamo sopra cacciassa e che abbiamo scominciato del libro Mission Italiano, di Vilso Canzi, di Pinalzinho Santa Catarina, la cacciaseta, proprio così. E in nome dei nostri appoggiatori, quelli che dà forza al nostro filo italiano, stasera che abbiamo la nostra lingua madre, la nostra lingua vera, riconosciuta e inventariata dal Ministero della Cultura, per l'IFAM, come lingua di referenza culturale brasiliana, la lingua che e che noi altri parliamo qua stasera. I nostri suonatori loro sono Giovanni Padilla e Claudinei de Moraes. De Marau. E loro viene a cantare dei bei sonate che dito che sai l'America e altre bei sonate. Vedrai che serata che se passiamo stasera, bisogna scompartire, passare avanti, compartirli, così sì. Allora, processo di far la cacciassa, per tanti, quanta allegrezza, ma per tanti, questa maledetta. La cacciassa è proprio cosita. Stasera noi dobbiamo parlare solo del beneficio della cacciassa. E stasera noi dobbiamo parlare solo del maleficio della cacciassa. Ma a famiglia Tessaro, con appoggio da Casa Corba, cacciassa, vin, spumante e mosto de uva, che è di Nova Roma del Sul, loro è della Casa Corba e loro ha anche una impresa che fa più di 400 prodotti, che è Pinseis Roma, è a famiglia Tessaro de Nova Roma do Sul. Struconasso a tutti quanti di là che piace gran tanto il nostro filo italiano. Origine dai cognomi Tessaro e Cichelero, Cucagna scuola del italiano, sora imparare e insegnare l'italiano. Stasera qua avremo la prima scuola con Juvenal dal Castel, sora regole del italiano. Tutti i martedì sera vado di imparare qualcosa di italiano. Non podi mia perdere, non perca, è importante. E anche abbiamo il libro, sì, guardalo qua, questo libro qua, che andiamo a venderlo per un prezzo super speciale, proprio un prezzo barato, per farti riceverlo a casa. Dopo viene Roger qua a parlare solo alla scuola dell'italiano e del libro Cucagna, va bene? Cucagna, scuola dell'italiano. Cantemo, ridemo, bevemo, scherzemo, se appassemo stasera qua. Ecco, qua è la nostra cantina, che piacere, che allegrezza, che buon gusto di arrivare a casa vostra, sempre con tanta gente che scompartisse, che para avanti, che chiama, che fa sapere, tanta gente nuova tutti i martedì sera. Ecco, la Dilnet, il provvedore di accesso a internet con tecnologia fibra ottica, che manda le immagini del nostro filò e l'audio del nostro filò via internet, via Facebook di Edgar Marostica. La Migi Plus, un saluto a Tadeo e un saluto a Flauri, l'orisè della Rasson Migi Plus, Rasson per chi? Per cavai, per piegore, per becche, per porchi, per polastri, per vacche di latte, per vacche di ingorda, tutto questo tipo di Rasson della Migi Plus. Abbiamo la Botta Baspan, il meglio stivale che capesta in tel Brasil, bottinas e mais de 10.000 itens, distribuidor basso e pancote de Nova Alvorada, per tutto il nostro Brasil. Polivalente supermercato che tem o conceito de ser o mercado da família Deitos de Santa Rosa, e qua Serafina anche che
il supermercado Vitória. Vodka Raisca, la vodka che fa le meglio caipirinha, um produto da Fante de Flores da Cunha. Lojas Paludo todo mês de agosto, produtos com até 60% de desconto. Aproveite, Paludo, sua moda, seu estilo. Seja cliente das lojas Paludo. Um saluto a Camilo, alla Miriam e a tutti i sottosi e tutti i suoi collaboratori. Rede de Postos Buffon. Eita lá, maravilha, depois de 30 anni belche, siamo di bem vecchi, ma firmi e forti e pieni di salute. Saluto a Rosélio, a Jair, a Lauro, a Loreno, loro che imprega depois di 2000 persone in te rede de postos, qua Serafina che ne 3, che ne 90 in Rio Grande do Sul, fora quelli che ne a Santa Catarina. Pian Alimentos, ação para cá, gatti e pesci com altíssima qualità e alta conversione. Ecco, Mic Dog, Mic Cat e questi prodotti di altissima qualità e che sia anche la priorità, una marca, una varietà di ração che lo rifà là. Bravecto, tratta, previne e controlla pulli e carapati del tocagneto per depois de 90 giorni, unico do mercado. Bravecto, che tratta, previne e controlla pulgas e carrapatos do teu cachorro para mais de 90 dias. Giusto così? Tá? Modelo Penei de Bento Gonçalves, due loge, a Bento e Farroupilha. Penei Bridgestone, Firestone, fora de strada, agricola, importai, nazionai, lavori de rangiar le gomme, de balanceamento, de geometria, alinhamento, tutto quanto, auto, caminhonete, caminhoni, tutto quel che te occorre. Ecco, anche tacografi e de là avanti. Giusto? Modelo Penei de Bento Gonçalves, struconasso a tutti loro, la famiglia Cecon e suoi collaboratori. Allora siamo di arrivare, ma i nostri compagni, i nostri come che si dice, quella gente che fa da mangiare, il cogo, i coghi. Venite dentro, il cogo Marinho e il cogo Trevisan. Buonasera Tusi. Buonasera, buonasera. Cachaça, cachaçeta. Buonasera, Marostica. Ciò che bom odore. Cachaça, bom chimarrão, churrasco, trago e mulher. É disso que o Roger gosta, é isso que o Marinho quer. Ó. Oh, stasera allora. Com'è che si fa a bere a cachaça proprio? Per me fa che il becco lì. No, a cachaça le cosita. Ascolti bene. Perché altri in cui devi imparare a bere cachaça. Cachaça, Sì. per chi che non sa setto bever cachaça, ti? Guarda, mica bevo tanto, Allora, ma so mia come. le cosita. Proprio. Le cosita. Lei così. Stai Dai, attenzione. vediamo. Tu che metti la cachaça in bocca, Metti la cachaça in bocca. te la metti per sopra della lingua che resta lì un secondo. E te sari a bocca. Quando te la metti in bocca, te assari e te appari do. Quando che arriva qua do a cachaça, te verdi a bocca. Ma solo quando che la sei qua do. Capio? Mi fa qua. Migo quella differente. cachaça- Migo un sistema differente. Ai. Con un versinho di cantare. Dammi solo il bicchiere che mi bevo mia. Ah. Cachaça, cachaça, cacciarella. Tu sei buon e tu sei bella. Per la tua condanna do per questa cana. Sciupete. Sciupete. Ecco, allora No, dai. ma insomma, le Per la mie un tua scherzo. condanna sopra questa canna. Guarda che te mi batte. Le mie un scherzo, le vera. Sì, dai. Perché dai. a sbrusa quando che te verdi a bocca va dentro che l'arietto là, per quello che sbrusa. Allora se te a bevi, te tieni con la bocca sarada, fin quando arriva qua do, te brusa mia. Ara. E adesso? Prova. Fa il test, te. No, mi Sì, no. cala. Mi fa differente. Ma altri casa, fai il test, c'è a caciassa, mette in bocca sarada, ma sarada. Ascoltami. Para do. Ascoltami. Dopo che l'hai Adesso fatto. mi. Ah, Marinho ti fa come vai. beve? Marinho ti fa Fatto come? com'è che Roger mi ha solo sbrusato il bunigol. Ah, Sì, dove c'era il dote il bonito? bunigol. No, poco più su. Poco penso. Ascolta bene allora, allora mi adesso, no? Ciapo Sì. il bicchiere. Sì. Ciapo il bicchiere. Fa finta, no? Sì. Il bicchiere. Ecco, stroppo il naso, ma ben stroppato. Con tutti i denti. Con tutti e due i denti. sì, perché Sì, perché no? che vuole la Perché mano intera per tutti e stropparmi. due i denti. Tasi Al sotto. certo sarebbe una... Marinho ti tasi. Tanto. Ti tieni lì. Tá, Deo. Allora mi stroppo bene il naso così, tá? Sì. E ciapo il bicchiere e fa. Grucchete. E dopo? Mola. Molo il naso. Ma perché che ti strappi il naso? No, come? Non tengo... Che avevo capito o no? Sì. Stroppo il naso. Sì. Mica stroppo il naso. Perché non sente che l'odore. Ah. Perché se che sento l'odore, Ehi. mi viene acqua in bocca.
E mi caciassa mi piace beve a pure. Buona. Ma come che ti ho detto prima, Marosca, che andremo a parlare stasera sobre i benefici e i malefici della Sì, cacciassa. perché a caciassa... Posso contare che nessuna vez sguelta del dargata così o no? Aspetta che domani Ma ben curta, Vatti ben che si curta. casa, Marino il pollo con una frotola, subito. Cioè che ha fatto tutti i polli. Che hai fatto positivo? Tutti. Che mandare. Ecco, allora, vediamo allora. che ti conto? È stato così, una volta allora un Sì, vai, morto, vai. Ti. morto un. Morto. Morto. E andati. Vai contandoti là. Se catai da bodega, un gadita c'ha magari tu visto che ne è morto fulano di tal tipo Roger. Ecco. E che gadi mandà a un ciuco. E gadita, ma io l'ho morto di che? Ne? E gadito. Oh, il gadito. Mio questo di È il ciuco che gadina. È il ciuco che gadina. Che? E l'ho morto di che? Il gaffato. Ma l'era mia busta Dopo vengono anche a me dopo lo Sì, morto. dopo perché- contiamo. Che mi ha parlato del cardappio. Mangiamo che stasera? Le conti, Mario. Ah, sì, Gallini in tocchettini. Galline in tocchettine. Ecco. E mangiamo anche il magnar più magnar del mondo. Il mondo sarà lo che aspetta che mi penso. Sorasco. Ma che churrasco. Ah, no. Risole! Ah, sì, Riso. Ti piace del riso, no? No. No, Salta il riso. Salta il riso para bianco. Para lì, aspetta. No, non è che non mi piace il riso. Mi lo mangio, ma no, mi piace. Salta il riso. No. Mi lo mangio per rispetto. E allora sei in stranganoffi e riso bianco? Stranganofi proprio. Un dei mangiari più saborosi che esiste è il riso con chouchou. Con chouchou. Opa. Pure vitamine, pure robe buone. Sì, e ha un gusto che solo che il mangiare lì che il gatto. Che spettacolo. Sa di niente con cosa neanche uno. Ecco. Beh, buonasera. Buonasera. La gente poderia iscriversi al nostro canale, vero? Sì, bisogna andare là a curtir, dare like, chi non ha ancora fatto che il mestiere lì, va dentro la pagina del Facebook, Edgar Marostica lì, e dare like, curtir, il soinha, che è il deo là. Sì, proprio. E scompartire stasera. Opa, bisogna scompartir per il nostro filone, andare più avanti, più distante, che in cui è un giorno speciale, sora cacciassa. Vai lá no Facebook, vai lá no WhatsApp, escolhe umas pessoas que são descendentes de italianos, que entendem o italiano ou que gostariam de assistir o nosso filó e passa para eles essa informação. Ó, toda terça-feira, às 19h30, Filó Italiano. Proprio vero. E sempre con un assunto differente, sonare differente, e quando altri mescliamo tanto sonate gauche, sertanege, italiane, perché il filò è così, il filò è Tutti che piace. allegrezza. Ciao, ma che buon odore. Senti, no? Sì. Hai tomato bagno? Hai tomato bagno? Ciao, ma le cose che prodotti lì? Desodorante. Se te indovinassi da che è lei che il mestiere qua. Marino, te, e le fatti di che prodotti qua? Aspetta, mica mostro. Aspetta. No, qua che mi tengo. Mi te mostro. Aspetta. Guarda che il formato ho lì. visto che c'è scritto qua Pitol. Ma te Ma che il formato che lì. si casa, penso che le ok. Che il formato lì è lo E che l'ho è. fatto da che? Quel che scrive... Non è mia quel che Marino le deve pensare. la zenanose. Nanosa. C'è fare che... Nanosa. Sì, vuoi da mangiare? No, lei è saunetta. ma le mie da mangiare. Lei è saunetta. Prodotti di Apitol Agroindustria, vero? L'Origa un laboratorio che fa pesquise e fa prodotti de nose. Nose, tutto ma con che nose. Nose Spitol. Allora qua, a fine il si ha. Si ha. Casca de Saunetta nose. líquida, gel, Provate. álcool gel, esfoliante, creme per le mani, per il corpo delle Tutto donne. fatto con le nose. Ma Con le nose. più importante, Marino, Signor. lo rifà anche licor. Licor de Adesso nose. sì, Sì, perché mega- paidone- Azeite de nozes. Paidone pure i prodotti qua. Pura E per saúde. uomini, Azeite credito. de nozes è pura Opa, saúde. che mo provare il di qua. Credito Marossi che mi che te deve per fare solo PV che con le nose. Ecco, Che ma tu no. visto quanti Ecco. prodotti Ma da dà per fare fare con le capire nose? che allora. Da per fare. Dopo andiamo a parlare sopra la scuola
Cucagna, scuola d'italiano. Sì, Roger Cucagna, viene a scuola parlare. italiana. E come avere il libro. È importante se dire che il libro, quel costo lì che c'è, che Marotti ha detto prima. Quanto che c'è allora? Ma se è il costo del correio, che è il costo che Postagem, viene la a postagem, postare. Ecco, sì. È il libro e il correio. È il correio. È il proprio libro vero. e il correio tutto insieme. Allora, per Rio Grande do Sul è 52 reais, Vera? idea. Eh. E per fuori del Rio Grande è 60 60 reais. Ma 60 dopo reais. parliamo meglio Certo. e spieghiamo come che valti può avere il libro Cucagna Scuola dell'Italiano. Che se, Fantastico. Ecco, che se la grammatica del italiano. Sì, e un'altra, questi schei che valti di pagare, che va alla Assodita. Tutti i soldi che paghi va diretto un Pix per Assodita, che è associazione, perché l'associazione... Diffusori ecco, la che dell'italiano. occorre soldi... Per chi che non sa che è a Sudita, tanti sanno a cosa che è è. Associação dos Difusores do Italiano do Brasil. Do Brasil, Ecco, sì, proprio vero. mi posso Sì, andare proprio. bando i suonatori? Sì. Vai coi E noi suonatori. andremo a fare il disnarra. Pare Il che sia il Disnar. Disnar, vai. Disnar, il Senar no. Buonasera, Buonasera. Giovanni Padilha. Buonasera. Claudemir de Moraes. Mais ó, gurizada. Agora sim, agora saiu. Agora saiu. Os dois de Marau? Os dois. Na verdade, o Claudemir, ele é importado lá do lado Ô, da fronteira. só, bicho velho, da fronteira? Isso Qual é a aí. tua cidade lá? Pinheiro Machado. Pinheiro Machado. Isso, Pinheiro Machado. O bicho velho veio catingando a tradição de lá, viu? E aprendeu alguma coisa de italiano aqui ou nada? Alguma palavra, o que que sai? Pouquinho. Pouquinho. Saiu bem, tu viu? Foi bem, foi bem. Pois é. E aí, Giovanni, tudo bem? Tudo bem, tranquilo? graças a Deus. Vamos falar em português sem Fizemos, problema nenhum. fizemos boa viagem, graças a Deus. Nossa BR aqui, tu sabe que é meio complicadinha, Sim. né? Aham. 324, vemos num passo meio lento também, que o importante maior é chegar, Certo. né? Do que ficar lá na estrada. Certo, com certeza. Músico desde quando, Claudinei? Claudemir. Isso. Foi, Claudemir. Músico desde quando? Faz uns 8 anos. Uns 8 anos. Eu já Canta, toca violão, o que mais? Pouquinho de cada coisa. E a família mora aqui contigo? É casado? Tem filhos? Casado. Então manda um abraço lá pra família. Um abraço pra minha esposa Larissa aí que tá nos assistindo aí. Não, deixa eu te contar uma surpresa aí, que tu vai ficar surpreso. Fui convidado para padrinho, mas o homem tem uma pontaria que tu nem sonha. Ah, vá? De 2 por vez. É o meu compadre, que tomou com o meu compadre. Quem cuida um, cuida dois. Exato. É isso aí, é isso aí. E aí, Giovanni? E tu, Giovanni? Fala de ti um pouquinho. Eu já faz pro um pessoal. pouquinho mais, né? Faz um pouquinho mais, que eu sou um pouquinho mais velho que o Claudemir, só que eu comecei também um pouco antes, né? Eu, com 12 anos, ganhei o primeiro Festival da Canção, da Rede Mais Nova, até na época. Tá. E de lá para cá, a música foi sempre paralela ao meu trabalho. De uns 8 anos, 9 para trás, aí, eu abandonei tudo. Abandonei não, optei por fazer música, né? E em função dessa pandemia eu tive que agora migrar de volta, né, para parte diurno, e agora estamos mesclando o diurno e o noturno, e aqui tá uma bagunça meio grande, mas a gente ainda está dando conta de fazer. Isso, a gente tem que reinventar, sobreviver, né? Foi Mas nós estamos passando, graças a Deus, essa pandemia, acreditamos que não sabe, vai, o final do ano as coisas vão retornar, se Deus quiser, né? Graças a Deus as coisas estão voltando ao normal, assim, aos pouquinhos também, né? A gente já está animando algumas festinhas, claro que onde o pessoal dançava no meio do salão, era um baile ou coisa assim, o pessoal de pé isso não existe mais no momento, né? Muita coisa vai mudar. Exato. A gente aprendeu com a dificuldade. Eu acho que o ser humano, eu te digo assim, ó, muitos contratantes, até a parte da gente, às vezes, como tratavam, até o gurizada que trabalhava junto com a gente, assim, meio bruto, até conversava com o pessoal que ia nos contratar. Hoje o tratamento é diferente, tu acredita? O pessoal, tu liga para nós para pedir a data, como é que tá e tal, o tratamento já, ou seja, o pessoal ficou mais humano, a dor ensina a gemer. Viu? Muito bom. A gente aprende em tudo, sempre, Exatamente. todos os dias. Com a pessoa mais humilde a gente aprende. Bem por aí. Muito bem. E se tratando de música, vocês dois, qual é a música que vocês mais tocariam? Que estilo que seria? Que vocês se entendem e tocam melhor? Na verdade, o Claudemir, ele é contrabaixista da minha banda, né? O Claudemir já são de 5 para 6 anos que a gente toca junto e tal. Dividimos o palco aí, abertura de shows nacionais, entre Gustavo Lima, Simone Simara, Eduardo Costa, Leonardo, toda essa galera grande aí. Né? A gente teve a honra de abrir os shows deles.
E hoje eu fiz um convite para ele vir. Ele floreia também o violãozinho, né? Então ele faz parte da minha banda. Ele é cantor também, é guitarreiro, é contrabaixista. Mas o que acontece? O meu trabalho é solo, ele me dá o apoio, né? Então, assim como tem um baterista, tem um sanfoneiro, e a gente, na verdade, está se reestruturando de novo, porque alguns dos músicos tiveram que procurar outros afazeres. Para ter uma ideia, o nosso baterista virou piloto de avião. Olha só. Piloto de helicóptero ele virou. Como é que é o nome do grupo? O grupo, na verdade, é o meu nome, Giovanni Padilha e banda, né? E banda. Muito bem. Isso aí. E um Eros? Uma Fizemos. Ramazotti? Tu me perguntou e eu enrolei, não falei, né? A gente, questão de repertório e anima desde casamento, formatura, toca em bares, alguns disquites também, quando contrato, também, né? Acontece, pode meio também alguns. Casamento tem sido menos ultimamente também, inclusive, né? Vamos fazer o Eros, então. Despedida de solteiro? Também. Já aconteceu? Mas o perigo é que eles querem levar a gente para um lugar meio esquisito, olha né? só, despedida de solteiro e despedida de namoro, às vezes. Pois é. Vamos lá, vamos fazer algumas coisas. Assim, a gente preparou algumas canções também que vão pro lado do italiano e tal. Eu canto alguma coisinha em inglês, alguma coisa em alemão também, porque trabalhei com bandas de baile e tal. Vamos dar uma improvisada, vamos fazendo uma mistura aqui, né? Porque, que nem eu estava te falando, a gente tá meio enferrujado, porque ficou quase 2 anos olha só. nesse negócio meio morno, assim. Mas vamos fazer, tá bom? Vamos lá? Sono male situazione, quei momenti fra di noi, i distacchi e i giorni, da capirci niente poi, già come vedi, sto pensando a te, sì. Sono male in condizione, stare bene oppure no, può dipendere dai giorni, dalle nostalgie che ho, già come vedi, sto pensando a te. Como se questo tempo non fosse passato mai. Dove siamo stati, cosa siamo poi? Confinando di cuore solo che oggi non sta. Dietro queste carte degli orgogli suoi. Sto pensando a te. Sto pensando a no. Sto pensando a te. Sto pensando a no. Isso aí. Ma che meraviglia, che meraviglia. E adesso você faz un contraste proprio grande, partir per una tradizionalista, ossia una sonata che tutti che piace, música que todos gostam, que a América vocês conseguem tocar? Também tocamos, sim. Então, é uma das tem músicas a folclórica, mais Giovanni. tradicional, né? A música mais tradicional, então. Folclórica, vamos. Até o sanfoneiro, a gente deixou o convite para ele, mas ele ficou sem a bateria da gaita, hoje não vai poder fazer, né? Então vai lá. América! Dalla Italia noi siamo partiti con nostro onore, 36 giorni di macchina e vapore. E nell'America noi siamo arrivati. America, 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 cosa sarà l'osta America? America, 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 è un bel massolino di fior. America, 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 è un bel massolino di fior.
e all'America noi siamo arrivati. Noi abbiamo trovato dei pagliai di fieno, abbiamo dormito sul nudo terreno, come le bestie andrai a riposare. America, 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 cosa sarà sta America? America, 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 è un bel massolino di fior. Cosa starà sta America? È un bel massolino di fior. E l'America è lunga e è larga, è circondata dei monti di piani, e con la industria dei nostri italiani abbiamo formato paese e città. America, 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 cosa sarà sta America? America, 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 bel massolino di fior. Cosa sarà sta America? È un bel massolino di fior. Ei! Será que a América foi buquê de flores? Ramalhete de flores? Será que a América realmente foi isso para os nossos imigrantes? Para seus primeiros descendentes? Necasastem. Foi duro, mas liberdade foi o que com certeza confortava os corações dos nossos imigrantes. Ter liberdade, ter uma terra sua, uma pátria sua. Por isso que nós hoje, mesmo sendo descendentes de italianos, nós somos, acima de tudo, brasileiros. Nós temos honra, nós temos orgulho de sermos descendentes de italianos, mas ao mesmo tempo nós temos orgulho também de fazer parte do progresso do nosso país, de amar o nosso país, de sermos patriotas. Ecco, cosita. Isso nós aprendemos na escola. Vá bem? Mas o nosso filó hoje é sobre cachaça. Eu tenho certeza que muitos, agora estou falando em português, mas vamos lá, que muitas senhoras, nonas, muitas famílias estão pensando, mas não tem outro assunto para falar? Realmente. Então, é complicado porque a cachaça trouxe também muitas desgraças. A cachaça traz até acidentes de trânsito, é o álcool. Mas, enfim, é por isso que nós falamos aqui, moderação. E quem dirige não bebe. Enfim, não estamos falando de cachaça para motivar as pessoas a beberem, mas, enfim, saber beber, isso sim. Uma cachaçinha, aquele golinho, aquele aperitivo, aquela caipirinha, ou aquele momento que chama uma cachaça como toda bebida de álcool, mas saber beber com responsabilidade. Então a gente quer fazer esta nota porque não estamos aqui influenciando, motivando ou promovendo a bebida para que as pessoas bebam e façam desgraças, ou acidentes de trânsito, ou discórdias, ou que falem demais, ou que levem a brigas, porque a cachaça faz tudo isso, próprio Gocita. Não falar sobre tudo que tanto lì. Mas vamos lá. Os nossos imigrantes, i nostri imigranti, tanti di loro, e fea la cachaça. Perché? Perché che i tempi là se beveva cachaça e era na bebida tanto apreciada? Hoje vocês vão saber. Vamos lá. Falamos agora
da cachaça da Casa Corba. Pensa num produto de alta qualidade. Hoje vocês vão saber como funciona. Por que a cachaça é boa? Por que existem inúmeras variedades e marcas de cachaça? O que é uma cachaça boa? Por que essa cachaça é boa? Tem gente que prefere cachaça do que o uísque. Vamos ver um pouco da história que Favarino vai nos contar e vivenciou da família Tessaro de Nova Roma do Sul. Família no trabalho da cana-de-açúcar transformando em cachaça e também melado, açúcar de cana, rapaduras. Desde as mais remotas lembranças que Favarino tem, a produção da cachaça sempre foi uma atividade muito presente na vida da família Tessaro, desde o pai e desde a mãe, que é de família Chiqueleiro. Em 1945, ouve bem, em 1945, quando a mãe de Favarino casou, recebeu como herança o enxoval, la dota, um conjunto de mós de ferro. O que é isso? 3 cilindros de ferro fundido, com dentes na parte superior e um deles no meio, com diâmetro maior e um eixo alongado para encaixe de uma travessa de madeira curva, com de torno de 5 a 6 metros de comprimento. Normalmente era um galho ou uma árvore, que servia para a tração do engenho. Engenho chamavam, que é o famoso tortio. Em algumas famílias o engenho era todo de madeira, desde o rolão, aquele grande, que eram 3, aonde a cana passava na primeira mão para cá, outra pessoa retirava e colocava do outro lado. Então precisavam 3 pessoas, ou no mínimo 2 pessoas. Tinha um que colocava com a mão direita e pegava com a esquerda. Ficava com a direita e puxava com a esquerda. Mas, no geral, eram 3 pessoas que trabalhavam. E gerava um ruído muito forte, el tortio. Na nossa região, as mulas, ou juntas de bois, faziam a atração do engenho, que no dialeto italiano chamavam, então, de tortio. Quem não lembra do tortio? Nossa! Quando chamavam, diziam assim, essa semana nós vamos fazer açúcar de cana. Essa semana nós vamos moer cana. A felicidade para nós crianças tocar os bois, Meu Deus, pensa numa felicidade, o açúcar de cana, o melado, a puxa-puxa, a rapadura. Bom, vamos lá. A levedura para a fermentação do mosto ou do suco, da cana, era um fermento natural que guardavam de um ano para outro, e este processo se dava em barricas de madeira. Olha só. Normalmente, as que eram descartadas da conservação dos vinhos, uma pipeta lá, jogada lá aos cantos, guardavam esse fermento natural. O conjunto de destilação da cachaça consistia em um alambique de cobre, um chapéu acoplado na parte superior do mesmo e uma serpentina que passava por dentro, em uma barrica com água, aonde se dava essa condensação. Favarino não tem registros antes desta data, mas pode afirmar que a atividade já era desenvolvida desde o começo do século passado. Lembra ele que muitas famílias tinham seu alambique instalado nas encostas dos rios das Antas, do Rio da Prata, e produziam de forma bem primária a cachaça para consumo da família, e até comercializavam em armazéns na beira da estrada geral, por exemplo, Estrada Júlio de Castilhos. Nas décadas de 60 e 70, a família de Favarino dedicava os meses de maio, junho, julho para processamento de cana-de-açúcar e a produção de cachaça na propriedade da família, na encosta do Rio da Prata. Com o processo migratório para os grandes centros urbanos, a atividade foi perdendo forças e praticamente desapareceu da região. Por que na encosta do rio? Por causa das geadas. Sem geada, a cana se mantinha não só 3 meses, até hoje, onde não tem geada, a cana ela se mantém, por mais tempo, e pode fazer cachaça até durante todo o ano. Algumas particularidades da rotina: no período da produção da cachaça, a família praticamente se mudava para uma pequena e rústica casinha próxima ao canavial e o engenho. Olha só, iam morar lá somente para fazer cachaça. Levavam o básico para o sustento, carne, na época em banha ou em latas, a carne de porco dentro das latas de banha.
farinha de milho, até umas galinhas para ter o ovo, para ter a carne de galinha. Muitas vezes recorriam à caça, à pesca, para reforçar um pouco a alimentação que na época existia demais, e caçavam e pescavam demais. A moenda, né, montada a céu aberto sempre, né, era puxada por mulas que andavam em círculo. Todo mundo sabe disso, quem conhece o tal de tórtio. Algumas famílias usavam uma junta de bois para esse trabalho. O canavial se localizava na área de difícil acesso, onde não se podia plantar outras coisas. Pior que era sempre assim. A cana, após cortada, era transportada pelas mulas até a moenda. Mas veja bem, a cachaça era transportada também pelas mulas, em 2 barris de madeira, com aproximadamente 25 quilos cada, um suporte de madeira chamado gangaia, il comaccio, che non so com'è che ghiacciamea, non era comaccio, com'è che ghiacciamea che metteva in cima le 2 mule in italiano lá? Adesso non me penso più. Era adaptado no lombo da mula e ali os barris eram acomodados, um de cada lado, próprio cosita. Ecco, va bem? Importante isso. Com as famílias, a sua maioria habitavam as partes altas das montanhas. O frio intenso do inverno castigava as pastagens, os animais, reduzindo substancialmente a alimentação dos mesmos. Para mantê-los vivos, então traziam também no lombo das mulas as folhas de cana-de-açúcar. Olha só, aproveitavam tudo. Chamavam de cimai ou fimai, coisa desse gênero, as pontas das canas para reforçar a alimentação dos animais. Foi instalada uma moenda em um alambique anexo a Vinhos Casa Corba. É famoso esse nome, Casa Corba, mas como preservação da tradição da família e não como uma atividade econômica. Vejam bem, fazem isso por tradição, por gosto, por amor, por gostar de produtos de altíssima qualidade. Produzem uma quantidade pequena, de cachaça, que tem a envelhecida em barris de carvalho e amburana, tem a pura, tem aquela no cenote, no funcho, e eles fazem uma grande variedade de vinhos, sucos, e a espumante é top da Casa Corba. Va bene, Tusi? Mario! Cadê o Marco Marsaro? Cadê? Onde è che sei qui che si dio assistimento? Vieni dentro. Vieni dentro. Quero di ascoltarti. Che bellezza. Maravilha. Fantástico. A história da família Tessaro. Um saluto a Favarino, um saluto a Nico, a tutta a família e a todos os seus colaboradores. Eles têm uma empresa em Pernambuco, não é, Marco? Olha lá. Pernambuco? Não Não é Pernambuco? Como é que é o nome da cidade lá que eles têm? Agora eu não lembro. Depois tu dá uma olhada. E aqui em Nova Roma, que é a Pincéis Roma, uma empresa que produz mais de 400 produtos. Tem a filial lá, né? Isso. Filial lá e aqui. Não é Pernambuco, então? Mas depois nós vamos ver. A cidade acho que é Pernambuco, a cidade... Tá, depois a gente vê. Buonasera, tudo bem, Marco? Buonasera, Marco. Tutto pulito. Tu di sani, vai. Sì, tutti sani, E Valtteri casa stiu bem? Stiu bem, lá. Stiu bem, tutto a posto, tutto maravilha, sì. E allora, me vedi lì dentro, Marco? Vede-me de Caxias do Sul, Rondinha, Pedras Grandes, Encantado, Curitiba, 13 de Maio, São José do Ouro, Cordilheira Alta, Canudos do Vale, Lajeado, Canoas, Quilombo, Formosa, Goiás, Brota, São Paulo, Carazinho, Marmeleiro, Nova Araçá, Ilópolis, Panambi, Nova Bassano, Campinas do Sul, Santa Teresa, Rolante, Bom Jesus do Oeste, Garibaldi, São Valentim do Sul, Novo Barreiro, Nova Trento, Sananduva, Blumenau, 2 Lajeados, Garopaba, né? Natar, Garopaba. Rio Grande do Norte, Guaporé, Seranópolis do Iguaçu, Campo Grande, Carlos Barbosa, Primavera do Leste, Bento Gonçalves, Porto Alegre capital, Alvorada, Oros e System, Toledo, Chavantina, Ceará, Erechim, Barra Funda, IP Marau, Antônio Prado e Meleiro. Intanto questi e System nati tanti. Ehi, Nazaré da Mata. Nazaré da Mata, Pernambuco. Esatto. Muito bem. Tutti parla in italiano là. Sì. E allora Roger, tutto a posto? Ma noi siamo sempre a posto qua. Sempre a Siamo qua il filò.
Gavemo una musica nostra stasera per mostrare. sì. Con Opa! Tuaretti Maciuchettoni. Io vou cominciare a beber Ah, sì, bonora qui. Buon'ora, ancora che abbiamo bevuto cantar, caciassa no, qua. beve. Pa' Vamos entrarte cominciare a il cantare. clima, né? Sì, ciao, parlare di caciassa. Tocca bever, né? Eh. Non Un adianta solo spettacolo, parlare. che bellezza, Proprio che bellezza, così, eh. Ma sarà di ascoltarti, Manosca Sura, il processo di intorciare cana. Sì. Quanti che abbiamo passato tutto che lavoro lì? Sì, tanti. Mi e ti, loro due Mi video no. no. No, loro i due Ma sa no, sol beve. Sol beve, Renzo Io mi qua, impara qua, bene bene. ora. Che mi imparare. E dopo ancora se c'è le canne e se le intorcia perché venisse do de piguarapo. Sì, mosto. Che voleva una carga da carretta, una carrettata di canna per avere una tasciata di Sì, novelate. sì, un brondo. Dopo così venisse la moenda, Uh. mezza carrettata, perché la strucchia, la Strucchia venia tanto, fuori tutto il eh. mosto. Sì. Ecco, allora là la rendeva di P. Di mogli, dove che che bestie va. passei attorno. Mi si me fea la oro, barro. sai che l'era? A sei trodi, fei tocchetti, porta via li bagazzi. No, menare i boi. A menar, non si parea. Menarli, no, mi c'appia davanti di boi con la soga e attorno, e avanti. Ma non si avanti. parea perché era poi vecchi costumai, ancora che non era i trilli, Ah, che ne i trodi, I sì. trodetti loro indea, colpi indea loro i suoi, metteva a soga in cima dei boi indea loro i suoi. E il nostro torcio. Costumo di boi, so che loro indea pipin pian. Sì, No altri scuriae. Scuriae de drio se fa passi larghi, che loro il che torcio rendesse, circundea de sì. pipi venia doppia in canotto. Cana grossa, cana bella, così. E i rugoli erano Rugoli, di Madeira. i rugoli, I rugoli, sì, eh. erano di Madeira che aveva un per de denti. Ah, ingrenaggi? Ah, ingrenaggi. Allora, sì, E allora un sapeva un passea de- e ne era 3 rugoli. De Arento per qua. Te due? La via allora che ne era un De Arento Chiappea. te il primo e il secondo e passea de là. E a persona de là mette Arento te il secondo e il terzo. Palserto, 4 persone, palserto. Un metterendo a canna vergine, Sì. quell'altro la via il Chiappea la canna a prima struccata, gli passea quel a banda che la mandea de volta e che l'altro il Chiappea il bagasso e treta il muccio. Ecco. Ma allora, treno? No, un che trento a canna vergine, Cioè, un che Chiappea de qua e metteva che la de là. passea che l'altro. Che la passea Ah, che l'altro e allora che l'altro quando è che metteva la seconda volta metterla a La rento intorcea. la intorcea Prima apparea attorno che l'ora Che veniva l'ora- de pigua veniva sì, de ho pigua capito. rapo e che l'altro la ciappea e Trea a via. là Ma quei che buttea era via quei proprio che voleva Che parla ecco, gossa, tu. sì. parla, sì, le Sì. parla sgossa. ma no Sì. antes se era così Ma sì, per quella no, vabbè, ma neanche a tutti fa cosita. Da intorciare. Proprio. E infatti che avevo visto ancora che il processo lì di fare E il parlare un guarapo. pochettino da cachaça. A cachaça è un destilato. E se il destilato più bevesto qua in Brasile. A cachaça. Sì. Se il destilato più bevesto. E è la seconda bevanda più bevesta del mondo. A caciassa. Dopo da birra. Posso confermare, Josi, conferma là per vedere. Ma dopo da birra è a cachaça. E ascolta, e a cachaça è un prodotto nostro qua, Brasileiro. brasiliano, Sì. ecco, che ha fatto successo in tutto il mondo. Perché, Italia che è mia. Ma perché che ha fatto successo in tutto il mondo? Perché la bevanda, la bebida che va dentro te a caipirinha. Capito? no come che te che parla prima Buon ma con sta- sucro. No, ma è stata famosa perché il drink più famoso del mondo è la caipirinha, sapete? Sì. ma Rostica Caipirinha do Brasil. Ecco, e Cosa allora, do con Brasil? che si fa la caipirinha? Con cachaça. Cachaça. Per quella che- No, non altri femo tanto con vodka Con Raiska. vodka Raiska, anche. Vodka Sì, Raiska sì. è famosa da Che è nato caipirinha. destilato. Ma te puoi farla con cachaça, con graspa e con quel che E vuoi. a cachaça fin con vin Con vin, caipirinha con vino. Sì. E a cachaça è stata prima di che a tequila, prima di che rum, è stato a cachaça. Cachaça. Alla fogliante Ma- di tutto, 1506 se qualcosa. C'è una storia che dice che sta i bulgari o indi, i Schiavi. schiavi, descobrir a storia da pinga. La che, pinga. Che i boia al mosto da cana, che rentoti i baracconi. Pinghea. E allora l'andea su questa fumana, questo odore, questo sì Vapor. imbassea lassù il quarto e allora loro aveva la schiena tagliata delle stropade, de delle scuriade, sì. e sgiossea dopo sgiosse e che sbrusea. Quella che dice ardente. Aguardente. Aguardente. E un'altra,
Loro se passeia le mani così, e se passeia su per il corpo, e tutto al di là rento, e comecei a far festa. Allegrarsi. Dopo di averle ciappare una fila di scuriai, ancora si allegra. Cada volta che fai che lavoro lì, e si allegrava. E allora per quella che è il momento della allegria. E sti di qua parlando con Favarino e con Nico, ho detto, ma perché tanto valor così ai nostri primi immigranti, i primi descendenti alla cachaça? Mas era muito óbvio. Não existia opções de lazer. Não que era alegreza, não é momento de beber na cachaça. Aí tudo era bonito, tudo era belo, tudo era fácil. Era a forma de afogar as mágoas. Afogar as mágoas, as tristezas, a nostalgia, os problemas. Nós mesmos falamos que quando tu toma uma cachaça, tu bebe uma cerveja, as mulheres ficam mais bonitas, tudo se torna mais fácil, tu é uma pessoa poderosa, tu tem só coisa boa na tua vida, corajoso, tudo é mais fácil. Valentão, sim. Porque tu bebe. Então, assim sempre foi e sempre será assim. Mas existe o meio termo. Sim. Existe até aonde eu posso beber, até onde eu sou valentão, até onde vem as brigas, a discórdia, vem o acidente de trânsito e os malefícios da cachaça que cada um tem que saber o seu limite. É ou não é? Por que ne tante viúve e não homens viúvi? Bom, agora deu. Adesso. Corta! Momento Marinho, andiamo. Deixatolemo qua. No, ma così da marosica. A ti te cati che loro nati morimo ben avanti delle nostre donne. Dipende da cachaça che te bevi. Te bevi controllata, mai starei. Basta. Sì. Così. Va bene, ma parlando in cachaça, in bever cachaça, no? Antes era de parlare lá de cachaça, e Josiel mi ha risposto qua. Josiel, como é que funciona aí? Josiel, a cachaça é a segunda bebida... Do mundo não, né? Porque ela é praticamente brasileira. Mas então aqui no Brasil... a cachaça é a segunda bebida. Depois da cerveja. Mais consumida. Depois da cerveja. Primeiro a cerveja, bebida alcoólica. Primeiro a cerveja, depois a cachaça. É o mais tomado destilado. O destilado é primeiro. Mas bebida alcoólica é a segunda. Depois da cerveja. Claudemir, Giovanni, escuta só. Aí o padre estava rezando a missa. O padre deu pregar a missa. Entrou um chuco na igreja e ficou lá vento a favor. E o padre, na hora de fazer o sermão, fez o sermão na cachaça. Pensou, é aqui que eu vou dar no meio desse próprio assunto. Que a cachaça é a discórdia dos casais, que a cachaça é o abandono da família, que a cachaça são acidentes de trânsito, porque a cachaça aqui, que a cachaça lá, e meteu no meio do tchuco. E o tchuco ali. Firme. E o tchuco nem bola. E o padre falou, eu estou falando com... Estava todo mundo sentado, né? Eu estou falando com quem bebe demais cachaça, que é quem está de pé na igreja. E o tio olhou isso. Então é só nós dois, né, padre? O padre disse, e é culpa de vocês que bebem demais cachaça que o Brasil se encontra em segundo lugar no controle de álcool e de cachaça. Segundo lugar. E é verdade, né? Assim é. Daí o tio disse, claro, padre, isso é tudo culpa dos crentes. O padre disse, mas como culpa dos crentes? Não, padre, se eles bebessem, nós estávamos em primeiro lugar. Stasera le donne le me maladice. Stasera é meu Cuidado sim que donne me maladice. Marco, tá tudo bem? Tudo sob controle. Un ringraziamento a famiglia Tessaro da Casa Corba, che stasera siamo contenti per colpa da cachaça. Cachaça da Casa Corba. Mi va bene il suonatore. Vai. E noi attendiamo che siamo dio adiantar bem il Quem que vem agora aí, Giovanni? E som, tudo certinho, agora saindo, né? Vamos fazer as tradicionais, né? É o que a gente sabe, as tradicionais, quer dizer, é o que a gente tenta fazer bem feito, tá?
Ho girato l'Italia e il Tirolo, ho girato l'Italia e il Tirolo, sol per trovare una verginella e ciampararirarella e viva l'amore. Sol per trovare una verginella e ciampararirarella e viva l'amore. Verginella não posso trovar, verginella não posso trovar. Solo mi basta che la sia bella e ciampararirarella e viva l'amore. Solo me basta che la sia bella e ciampararirarella e viva l'amore. Se non sei bella faremi donar, se non l'hai bella faremi donar. Prima per dentro e dopo per fuori e ciampararirarella e viva l'amore. Somos depende e dopo per fuori e ciampararirarella e viva l'amore. Verginella não posso trovar, verginella não posso trovar. Solo me basta che la sia bella e ciampararirarella e viva l'amore. Solo me basta che la sia bella e ciampararirarella e viva l'amore. Vamos dar uma misturadinha aí, Claudemir. Vamos pra Nova York agora, então. Vamos misturando o repertório hoje, né, Maróstica? Vamos junto! E Claudemir Moraes, assim. Essa é a história de um novo herói, cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada no seu caminhão. Não, gravado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho de ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Bora pro segundeiro. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Ei, Claudete! Apelido carinhoso, hein? O Floreio! Floreio da viola! Essa é a história de um novo herói, cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada no seu caminhão, cravado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho de ir pra Nova York, levar a namorada, nasce seu caminhão voar das nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar.
Você é luz, é raio, estrela e luar. Manhã de sol, canção de casa. Meu iaia, meu ioiô. Você é assim, nunca meu não. Quando tão louca me beija na boca e me ama no chão. Você é luz, é raio, estrela e luar. Manhã de sol, meu iaia, meu ioiô. Você é assim, nunca meu não. Quando tão louca me beija na boca e me ama no chão. Me suja de carmim, me põe na boca o mel. Louca de amor, me chama de céu. Oi, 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 oi. E quando sai de mim, leva meu coração. Você é fogo e eu sou paixão. Você é luz, é raio, estrela e luar. Manhã de sol, meu iaia, meu ioiô. Você assim, nunca meu não. Alô, Roger. Quando tão louca me beija na boca e me ama no chão. Quando tão louca me beija na boca e me ama no chão. Aê! Show de bola, hein? Nossos patrocinadores, um minutinho só e a gente já volta. Vai lá. No caminho tem Buffon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. A melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia!
Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor. Oh, a gente entende este amore, è l'amore e la passione che noi abbiamo per le nostre bestiolette, mi è vero che sei così? Guarda che bella bestioletta qua. Oh, Trevisan, tutto bene? Ah, sì? Tutto bene, tá, posto. ecco, maravilha. Mi pensavo che erano ancora commerciali, né? No. Olha, a posta. Un ringraziamento speciale a tutti i nostri patrocinatori che sei qua quei con che noi. dà forza per andare avanti e portare questa serata, questo filò, per altri che si casa di accompagnare. E per parlare in italiano, guarda che meraviglia, 2 libri, libro Parcei con storie in italiano, de Boa Esperança, colonização e evolução, município de Rolante. Ecco. É esse aqui, né? Questo qua. Coordenadoras, a Josiane Gabriela. Ah, Josiane Gabriela também é. Ah, Josi. Josi Gabi. Josi Gabi Sbardelotto. Sbardelotto. E a Lisiane Boneto Prezzi. Guarda che bel libro. Então, esse livro abre. Esse livro tem histórias maravilhosas, lindas, também à venda a R$50 para quem quiser. Entra em contato no Face da Josiane Gabriela Sbardelotto. Ou anota aí o número 519. Depois vocês podem assistir novamente para saber o número para adquirir o livro. 519-9595-88... Não, peraí, tem erro. 9595-8880, isso. 9595-8880. Tem um 8 a mais ali, José. Qualche dubbio, vai prendete il Facebook, Josiane Gabriela Sbardelotto. 99595-8880. Era qua, storia, il Pinocchio. Era qua, vediamo un altro. Vamos deixar elas contar a história. La lebra e la tartaruga. Vem qua. Vamos ver elas falando sobre o livro. Vai lá. Per via di questo libro di storie Parcei, avevamo obiettivo principale envolver i giovani e i cei nel movimento di riscatto e manutenzione della lingua italiana. Siamo drio realizzare questo incentivo de maniera divertente e contemporanea, per via di storie e fabule classiche della letteratura, in dove almeggiamo slargar la scritta e la lettura della nostra lingua madre. De maniera più suave, anche cercamo risaltar la ortografia e la linguistica nella pratica, avendo come obiettivo rinforzare l'apprendizado per via delle attività multidisciplinari. Pensar che sora darghe continuità ai costumi culturali assadi per i nostri antenati e mantenere la lingua italiana, avevamo fatto questo libro di storie Parcei in 2 lingue, perché per via dei cei avevamo l'opportunità di insegnare e anche imparare questa nuova lingua, la lingua madre, la nostra vera lingua madre, di maniera differente. Aspettiamo che questo libro vi aiuti e incentivi per la propagazione e anche per la salvaguardia dell'italiano. Che i piccoli ci appaiono in man questo libro gen interesse in continuare ricercando, vivendo, registrando il legado dei colonizzatori di Buona Speranza e la mene avanti. Brave, no? Noi abbiamo fatto un spettacolo una volta a Boa Speranza, no? Col gruppo qua del Serafina Correa, Giramondo.
E seguimmo conoscesti, e è una comunità che è a Josi lì, Sì. e che altra, com'è che ha nome? La Josi, e là che... Lisiane. L'ora Alisi. della ora è l'italiano, la nostra cultura. Obrigado, in nome da cultura italiana del nostro Brasil. Ecco. Ora qua il telefono. Obrigado à comunidade toda, pelo trabalho que eles fazem de manutenção, de promoção do nosso italiano. Va Allora bene? qua, allora, il numero da Josiane, 519-95-8880. Ah! Ehi! Stasera parliamo di cacciassa, dopo parliamo di quel libro lì. Cacciassa caninana. Cacciassa caninana. Sì, una sonada. Che è una sonana? Processo da cachaça da casa corba, cachaça, pinga, cana ou caninha ou aguardente de cana de açúcar, tipo de bebida alcoólica destilada do processo do caldo de cana no alambique. Vuoi sapere da storia? Andiamo a vedere. Vai ver. No antri del canal italiano ancora siamo a Nova Roma del Sul, Serra Gaúcha, famiglia Tessaro, Casa Corba, vin di diverse varietà, mosto de uva, spumante e cachaça. Sì, cachaça buona, tutti i suoi prodotti di altissima qualità, come se giugno del 2021, epoca di freddo, epoca di far cachaça, in cui il nostro canale italiano ha l'idea di mostrarvi come a Casa Corba fa la sua cachaça. Andiamo a vedere. Va bene, parlare in cachaça. Opa, benedetta cachaça, maledetta cachaça. Bisogna beverla per parsimonio, saper beverla. Questo è importante. È buona la cachaça, ben fatta. Ma per parlare in cachaça ben fatta, parliamo di cachaça de a Casa Corba. E noi abbiamo qua Doralino ditati che fa cachaça desde quando era cielo e che viene di generazione per generazione. Viene del bisnonno, trinono. Del bisnonno, del nonno è il pupà. Che vero nome che è il pupà? Primo. Dopo il nonno? Alberto. Alberto, di Tadi. E il bisnonno Giuseppe. E dopo? Suo padre del mio bisnonno Luigi. Maria Santa. Allora pensa in quanta caciassa, no? Quanta che gli ho detto fuori. Va bene, lei ha un buon gusto da essere qua. Ecco, parlare con voi, da cognome di Tadi. Vostra mamma cognome gala? Olga Pagliari. Pagliari. E allora qua è un ambiente, un posto dove che si fa sta caciassa. E secondo quel che abbiamo ben visto e di vedere anche altri, la maniera di farla è per far più buona, più pura che dà. E tutto scommissa un tel mosto che sta a masenà, vero? E la cana buona. Cana buona, sì. Queste barriche qua, no? Dei inox, le due che la fermentazione, due che la boia. È onde che è importante della caciassa. Opa, perché che è importante? Perché il processo là onde la boia tem che ficcare un punto buon che sai qualità è buona. Perché se non è mia buona là, non sai neanche caciassa buona. Va bene. E quanto tempo che mette star lì? Ad un dia per l'altro. Un dia tu maseni, fica un parado e dopo il desiderio fa caciassa. Che sta là per fermentare. Per fermentare. Va bene. Perché lì entra a 17-18 gradi, dolce, e là si torna zero. Questo che è importante. E dopo, come funziona? Dopo allora la sai e la va per l'ambicolo. Questo è l'ambicolo? Questo è dove sai la caciassa. E da lì che passa per l'altro? No, là in cima va il mosto che viene pronto. Va lassù? Là per scaldarlo di più, che quando va per l'ambicolo è ben che 60 gradi. Opa! Lì si fa più presto, è ben che caldo. E lì allora l'acqua per sfredarla. Qua. Allora passa rento la serpentina, dove che ne acqua corrente fresca. E lì viene fuori la caciassa fredda. Ah, beh, che fredda qua. Sì. Perché che ne due posti lì? Perché là va il metanol che sai che si tira fuori.
che sarebbe la parte forte, che non è buona assarla. No. Dá per dire che è quella che va a testa, che dà male alla testa. È quella che fa male, dice. Com'è che è la caciassa quando che si fa che dice che nel cuore? Cabeça, la testa, il cuore e il piede. E il piede. Testa, corpo e coa, testa, corpo e gambe. Allora la testa fuori e il piede anche. Solo il cuore. E se a parte in mezzo, a parte buona la caciassa. Giustamente, è quella. E adesso se devo venire fuori a che? Caciassa. Caciassa. Adesso il corazon, allora. Parte buona. Parte buona. Ma adesso andiamo a parlare sulla quantità. Quando fi caciassa, quanti litri di mosto fi de una pegada? 350 litri. De guarapo? De guarapo. 350 litri. 350 litri. Quando che viene, quanta caciassa viene fuori, amica Vidito? 40-45 litri. Dei 350 di mosto, 35-40 litri. Isso. È che conforme la canna dà un poco mai, un poco meno. Sì, è pure lì, è pure lì. E la parte rugna, che è l'etanol, il spirito, quanto per cento più o meno? Bon, quel con 200 litri, vamos dire così, con 300 litri di etanol, dà 200 litri di alcol. Di spirito. Eccolo, spirito e quel buono anche. È buono, io devo parare qua, vero? Sì, l'ho parato qua. Per lavare garraffe, onde botarotto. Allora, il rendimento da caciassa è basso da rente la quantità di mosto. E del lavoro che la dà. Ecco, il lavoro che dà. Ma viene fuori a caciassa buona. Ah, che è buona proprio, che è buona. Mica ho fatto 4-5 saffene e bevo dopo caciassa di questa qua. Ah sì, eh? Sì, guarda, sì. Calcula qui che non gasta fino. No, sta certo. No, ma se io tomo, moderato. Ma non mi pregiudica nada. Niente. Saper bere, la vera. La sei buona, né? Buona proprio. È importante non di parlare che qua non si fa mica solo un tipo di caciassa. Allora, quale varietà di caciassa? Pura, caciassa pura. Ecco. Col senoccio. Senoccio. E dopo vem carvalho, amburana, che fica anos. Quanti anni più o meno? Quanto di più meglio? Ah sì, né? Sì, né? De 4, 5, 6 anni. Opa. Tem cunhaque também. Opa! Proviamo dopo. Ah, tu puoi provare, è buono anche. È buono. È buono anche. E quella del senoccio va dentro che? Sommensa? Sommensa. Insieme all'alambico? Dentro con la garappa, là dentro e sai, io fui. Quando che viene fuori il gustino del senoccio. È buona. È buona. Va bene. Ecco, così che la sai buona. Questo qua è Doralino di Tadi, l'omenetto che fa caciassa. Eccolo. Va bene? Eccolo ora. Grazie. Va bene. Ecco, grazie. Salute. Ecco, altrettanto. Biondina, dammela mi, bionda. Dammela mi, bionda. Dammela mi, bionda. Ma dai un saluto a Zoraski. Zoraski. Pensi Ivan o Ivar, ma lei lui che tre a Rento cana là. Ma lei è Zoraski. E lui conforma il tre a Rento, mia e Josiel, che è il nostro tecnico, siamo dai su immagine, filmaggio là. Se beve il guarappo, la guarappa, il mostro de cana. Buona. T'ho visto, E ancora che abbiamo ciappato un per di litroni porta a casa. Ah, sì? De caciassa? No, de mosto. Ah, de mosto. La caciassa è là, guarda, ciappela là. Quella lì è la caciassa da casa Corba. Un saluto speciale a Favarino, a Nico, a tutti i suoi collaboratori, a tutta la famiglia Tessaro da casa Corba. Mosto di uva, vin di diverse varietà, spumante e caciassa. Ecco. E cognac. Cognac! So che hai detto che il cognac ancora l'è... Giovane. L'è ancora a cultura do estado do Rio Grande do Sul, Cucanha, ecco, o livro. Então, esse livro, para adquirir o livro, tá aí o telefone do Juvenal e um Pix. Como pagar este livro e, na verdade, o valor que a gente vai arrecadar vai direto para a Assodita, que é a associação, para manter a associação, para as ações da associação da Assodita. Va bene? Tutti sa che l'associazione bisogna mantenere, bisogna che ha costi, ha
contabilidade, a escritório, a mestieri da Isto, manter, é. e é uma forma de aiutar, uma maneira de aiutar, giusto. né, la nostra associação, che non è la nostra associazione, è la Di tutto, del associazione, Brasile intero, di tutti dei- italiani. dei italiani, loro stessi italiani, se te vuoi aiutare, compra il libretto, libro. a grammatica. Allora, quei del Rio Grande do Sul è 52 reais. Ecco. Ma becche con straporto e tutto. Sì, se il costo... Recebe em quelli. casa por 52 reais. Ecco. Isso. E fora do estado do Rio Grande do Sul, 60 reais recebe em casa. Então esse dinheiro, se fizer um Pix, assudita@gmail.com, vai direto para a Assudita. Então receber o livro, conhecer, estudar, analisar e ajudar a Assudita. O Juvenal Dal Che è un Castel, video che spiega, o no? Sim, o Juvenal Dal Castel, ele é professor, ele é presidente, mas não é só ele, mas é um exemplo de todas as pessoas que trabalham na Assudita. Eu fui presidente 4 anos. Tudo que você trabalha não é remunerado. É um volontariato, si Ecco, dice. a gente Volontario. trabalha por amor, por paixão, por gosto, Per por aiutare. prazer, per gusto. Ecco, allora è importante, Valtteri, com'è che mi posso aiutare la Assudita? Comprando il libro, vendo il libro a casa, vero? E questi soldi che va... E studiando italiano e insegnando a chi che vuole imparare. E un'altra, a maniera giusta. Perché prima non si aveva una grammatica ecco, di saper come scrivere Isto italiano. E proprio. adesso l'italiano si sta unificando. Unificar. Sì, da capito? dire. Adesso che sei una maniera da scrivi, parlarti puoi parlare come te che imparare. Sì. Perché tuo nonno parla così, capito? Ma scrivere adesso l'italiano ti tocca scrivere conforme sei qua. Dentro tem que a grammatica. Proprio così. Então, toda terça-feira agora no nosso Filó, nós teremos aula do italiano. Vera? Minha vera? Sim. E quem vai dar aula são os maestros. Ecco. Vamos assistir? E vocês, além de assistir, vão poder assistir novamente. Quantas poi vezes quiserem depois. Ecco, la scuola den cose sono i saluti in italiano. Come saludar, mia vera? Opa, Ecco, vai lá, come Juvenal. saludar. Buonasera, buondì, buongiorno, buona mattina, ciao. La lezione di ancora, cari alunni della Cuccagna Scuola d'Italiano, la ora i saluti. E i saluti più comuni che si adopera nel dia di. Buonasera. Cominciamo alla notte perché la nostra scuola si fa massimamente di notte. Buonasera è un saluto che si adopera con se riva. E tanto le adoperarlo al domesdì come di notte. Se va via, allora si adopera buonanotte. O se va a dormire anche. E si scrive buonanotte, 2 parole spartite. Dell'italiano, per quelli che ha corso di italiano, gli scrive buonanotte con la 2 T, ma non è questa doppia in italiano. Buonanotte. E buonasera anche le 2 parole spartite. Perché se fosse scriverle insieme toccaria scrivere buonasera con le 2 S doppie, ma non è l'italiano. Questa parola unica per dire buonasera. Alla mattina fino al mesdì, che è la ora di disnar, di mangiare, si adopera buondì. Anche se può adoperare buongiorno alla mattina e anche buona mattina. Mai dir buongiorno, che è dell'italiano, buongiorno. Non si adopera le buongiorno, 2 parole anche lì. E buona mattina anche 2 parole. Che è un altro saluto che si adopera in quante lingue. Anche del portoghese si adopera, dell'italiano, che è la parola ciao. E si può adoperarla dioturnamente, al mattino, a mezzodì, a sera. È un saluto che massimamente si adopera nel convivio familiare o con chi si conosce bene, persone della nostra relazione. Con strani è sempre meglio adoperare questi così. Ciao.it in Italia si adopera tanto che si arriva come quando si va via. Mi arrivo, posso dire ciao, come stai? O se no, ciao, grazie, fin di man.
quanto il Brasile, al più tanto delle volte si adopera quando si va via. Ciao, stammi bene, grazie. Ma si può adoperarlo anche quando si arriva, per colpa delle nostre radici, ma non è una roba tanto adoperata, non si sente tanto dirlo delle nostre comunità. Allora questi sono i saluti. E adesso che mi finisco la scuola e vado a casa, vi dico buonanotte. Buonanotte! Ecco, Oh, che bella sta ben spiegazione. chiaro qua, quando si arriva buonasera, quando si va via buonanotte. Buonanotte, buon riposo. Ecco. E il mio nonno, ascolta bene, e il mio nonno diceva così, buonanotte che mi va adesso al filò dei bianchi. Dei bianchi. Anche a te che ascoltare, No, mica bene che ascoltare. E ti Marino? Inizioi? Sì. Demo sotto i bianchi. Sì, ma mi non so quanto bianchi che no. Pochi dei bianchi. Per dirvi la verità, sarà me di imbarai. Medi sporchi, vero, perché vara ti, viva, No, dianta, viva la- Dio, bagno noi che in fea. Già era cosita. E la sera- Marco Marsaro! Amaro Mario! Mario, fermate, Fermate, caro mio! Mario! Bisogna che te vieni, Marco! Vieni qua, là. Guarda che Ciao, bella. Marino, ma te c'appi posto Ciao, guarda qua, che eh. quartetto, Sì, quartetto sì. irriverente. Dammi due secondi. No, che devi fare no, Uno, dai, momento due. Marino. No, dai. Momento Marino. no, ascolta Allora, bene. sì, allora? Chi che non ha rispetto per il pupà? Ah sì, ben, ecco. E allora? Mi e ti Marossa che avevamo perso il pupà. Sì. Lo ridui la ganco. Sì, E il mio pupà mi l'ho perso. Ma se fosse vivo, in cui faria 105 anni. Al Sides Giacomo Stefanon, Giacomo, 17 di agosto del 1916. Ecco. Se nascesto, allora che Dio Lo tenga. certamente lui lette il paradiso. Va bene. E della Sulul me proteggono altri. Anzi, siamo una famiglia grande, siamo 9 fratelli, ancora tutti vivi finché il Dio il vuole. Mi sono il pidofino con 56 anni, che ne ero ormai 80. Ti potrebbe essere Ecco. fiol da chi capiva. Della Maria. Allora che il Signore mi benedice, che Dio e che Arcidon Stefanon al me accompagna sempre. Ecco. Va bene. Cosita. Bravo. Ecco. Parla bene. Le città Marco, dopo che se Marco! frottole. Mi vedi lì da nome Marco? Guaporé, Juquitiba, dois vizinhos, Espumoso, Palmitos, Rondonópolis, Taquari, Camargo, Patrocínio, Paraí, Vila Flores, Itupiranga, Aratiba, Cotiporã, Cocal do Sul, Constantina, Guaraciaba, Ronda Alta, Vanini, Novo Hamburgo, Passo Fundo, Três Arroios, Pato Branco, Horizontina, Sarandi, Alto Feliz, Carazinho, Nova Prata, Assis, Chateaubriand, Shoppingzinho. Como é que é? Assis. Calma. Chateaubriand. Assis Chateaubriand. Olha lá. Lê por aí. Sta Le là, sta non Mario. scrive che città, le sta non scrive per quella che sa. E che ha scritto città, claro che sa. Assis Chateaubriand. Visto come che mi domino la lingua? Shoppingzinho, Anca. E Lajeado Grande, Rio de Janeiro, capital. Coronel Freitas, Tubarão, Nova Aroma do Sul, Nova Pádua, Chapecó, Guabiju, Santo Antônio do Palma, Água Doce, Santana do Livramento, Maranhão, Estado do Maranhão, Nova Santa Rita, Montebello do Sul, Doutor Ricardo, Liberato Salzano, Pejuçara e Cristófoli, lá em Ceará. Ceará. Tusi. Olha lá. Quando Grazie, un ringraziamento. Ma il nostro filò fa successo qua a Terrazione. Quanta regione. Ma Rossica. Tu viu, Giovanni? Tu falou que o nosso filó faz sucesso na região, tu viu? Ma Rossica, Tu viu? guarda un perdentissimo al Nord America. Norte América. Norte América? Sì. Stati Uniti. Stati Uniti. Nord America, il pai diceva che avevo sentito che succedesse in Nord America. E poi il Nord America le quadrarente, il Nord America. Ho detto che Ottavio, addio Brasil che mi va Va a Santa Catarina. Passa il ponte.
Ma allora ascolta, che era un cristiano che conosceva cachaça. Conosceva cachaça. Entendedor de cachaça. Lui dei nostri, conosceva cachaça. Lui Nascea. snazea, ele dizia que 7 campos, 3 fazendas, caninha 51, papà, tutte che cachaça ele non era allora lui non era più gusto. Allora un cristiano ha detto, quando ti torni di qua a me bodega, mi ti fa sentire che cachaça che viene qua, voi vedete siete sì proprio campionissimo, come che te pare di essere. Sì, ciao. Ciò arriva dentro il lugar fatto che invece di buttare la cachaça che il conosceva, gacciapà cachaça di alambico. Negócio mais embaixo. Ciò gacciapà una cachaça che ha dato casnasata. Pian un pochettino la suonadora casnasata provata e ha detto che a cachaça quasi è stata fatta l'anno del 2016. Opa! Maria Come si apre la data? Santissima. A canna della cachaça qua è stata piantata nel 1966. No. Sì, che ha detto, ma vi sapete che cachaça si ha detto che l'alambico qua viene dall'Italia, se chi che cachaça qua sta fatta da Joan Foletto. Era giusto. Paiao, ta ora. Pensa un conhecedor de cachaça. Ciò che ha indovinato. Sapeva tutto, sapeva tutto di cachaça. Adesso prova questa qua, va la via di Dio, porta una cachaça che è da là. Bevi, snasa. No, snazia lui sapeva 50%, con la tastiera era paiao. Era provata di nuovo che cachaça qua. Che cachaça qua è stata fatta l'anno 2000. 2000. Anno 2000, è una cachaça giovane, ecco proprio. E così, che cachaça qua viene una canna Drio Rio. Peta. Da Santa. A Rio da Santa. Rio da Santa. Guardati. Morbia. Cachaça morbia. Aspetta. La cachaça qua è stata 8 di in cantina, avanti di masnarla. Hai visto? A cana. Sì. La gasa. Es nascer. Peri che invece fa un pochetto di agro. Aspetta. Haga un pochettino di gusto di azede. Mi so. La de Walter dal Piva. Cachaça dal Piva. Ma pensa solo che bestia di un uomo. E allora? Ecco, allora Sapeva tutto. Un'altra cachaça. Allora questa c'ho pigialda. Però guardate così. Che aveva un coloretto. Sì. La cachaça qua è stata ta legno di amburana. Ma aspetta che mi ti dico, proprio da canna che è stata tolta su dove? Rio da Prata. Opa, sì, la dove? Di un alambico di primo tesaro. Poro primo tesaro. Posso stare? Sì, tasta. Mettesta via par Gigio Tesaro. C'è ma fin quella. Ecco, mettesta via. Sì. Ecco. Pur de che arrestesse là finché a chi? Favarino Tesaro la proesse per sapere come che si fa cachaça. Per quella che in cui i Tesari sa far cachaça. Perché sta una garrafa mettesta via de primo Tesaro che ha passato per Gigio Tesaro che arrivava a Favarino Tesaro che non può bere tutta passare su fiori. Mi pare che cosa di Tadi là di Tadi quelli a cacciarsi sì, Doralino ha solo provata. Male malta ma mi lascia che incontro una pensa dopo mi voglio tagliare la gente. Suonatori pareceve che suonate. E allora una volta no, questa qua è la attuale moderna. Attuale. Allora Gaverdo con cachaça, sì. Sì, se le sono la cachaça.
Via là de Poloni, no? Guarda se sei domani. Può essere. Qualche storia là de Poloni mi dica. Marco Tasiman. Può Insomma, essere. Può essere. Continua. E allora, allora. un ciuco, ma sempre ciuco la bodega. Mi indica mica qualche volta la bodega. Lui sempre turbina. E allora è andato a fare esami. Ha fatto una batteria di esami. E che ha fatto una batteria di esami di qua, di sangue. Sì. Esami per tutti i cantoni. Ecco, fatto esame di figa. De figa. Oh, esame de figa. E il figa è già un tipo un imã. Sì. No, che non si attacca. Repellente. Contro a Ions. Un imã virà. Cioè, allora arriva a bodega con sto cartafaccio. Io esami retto, il gadita così. Guarda qua il gadita. Ho fatto tutti gli esami. Fatto esame di figa. Niente, ma niente. Ma la turma gata sconfiata. Arriva a casa che parla a famiglia, mesma cosa. A famiglia con tutto quel che il beve. Ma non crediamo mia che non il niente del figale è sempre ciuco. È come noi altri quattro quando. E il bevea. Non è possibile che capiamo niente. Quando che c'aveva il trago l'era cosita, ciò a famiglia che andiamo a fare di nuovo esame. Ah sì. Ciò, ma lui voleva mia, ma era come se sono dati con il dottor Paolo Massolini. Ora Paolo Massolini per vedere proprio come che è il figa, mi tocca fare una ultrassom. Ultrassom è lo che tocca andare rento del figa. No, ti passa una pomada così, te la panza grande. Come si muove là che salta fuori il figa. E dopo metti un apparecchio e va passando e la via te una televisionetta. Ecco, te vedi. Vedi là il mestiere, cioè il dottor Se Paolo. il figa ride. E il dottor Paolo. Tutto bene. E il dottor Paolo qua. E vai. Niente. Qual è il polmone? No, finta cintura. Finta cintura. Endeina. Quale lui? Ascolta. Gadita la famiglia. Proprio vera. Al niente del figa. Ma il problema è che ne pifiga qua. Il gamia e il figa. Il gamia e il figa. Era spenio. Mi vuoi aiutare alla Gisa e noi altri andiamo in banda i suonatori. Ô Giovanni, vai lá. Antes de fazer a música aí, gostaria de agradecer de coração a toda a tua equipe, né? Porque a gente não é nada sem uma equipe, né? Não é? Eu já tive grandes momentos na minha vida, mas eu estava sempre munido de munição. Vai pra guerra sem arma, não tem como ir, né? Você tem uma equipe maravilhosa. Edgar, parabéns pelo teu trabalho. Eu tô gostando demais de estar aqui. Eu, na verdade, não conhecia muito, mas a partir de hoje sou teu fã. Vamos fazer as músicas aqui que a nossa proposta é essa aqui, depois conversamos mais. Tá bom? Foi! Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no ato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele nas fora. E a mulher namoradeira, passa o olho e manda embora. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhão. Pros prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E pra sonhar encrenqueira eu dou de laço dobrado. E os violeiros embrulhão, os meus versos estão quebrados. Vou fazer um verso sério agora, assim, ó. Vou comprar um vestido pra mulherada. O modelo é bom e não custa nada. Na parte da frente pano não tem, na parte de trás é assim também.
Modelo de agora, muito esquisito, nessas mocinhas dos escambitos. Nas canelas lisa que nem parmita, as moças de hoje eu não facilito. Vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oh, que saudade dela, não aguento mais, vou lá na Pintinha tomar um pingão. Segundeiro, vai. Oh, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oh, que saudade dela, não aguento mais, vou lá na tendinha tomar um pingão. Aê! Maravilha, Giovanni, Claudemir, grazie, valtisi fantastici, Sibrai. Que pecado que tudo isso aconteceu nesses 2 anos, né? Dos músicos, né, perderem tanto tempo, desgaste físico, psicológico e principalmente financeiro, porque quantas famílias, né, dependiam direta e indiretamente dos músicos, de quem faz arte, né? Mas se Deus quiser, a gente olha para trás e vê que está passando e que, graças a Deus, nós estamos aqui. E vamos enfrentar firmes e fortes, né? Essa pandemia aí, esses momentos aí. Giovanni, Giovanni, não foi fácil, né? Nessa pandemia é o seguinte, a gente, como todo mundo, né? Todo mundo precisa viver, ter sua vida, pagar suas contas, né? Então, assim, ó, eu que me lembro, umas de 12 a 15 lives eu fiz para arrecadar alimentos, né? Sendo que a gente também estava precisando de ajuda, né? Então a gente fez porque tinha alguém que estava doente, então, né, a gente estava também sem, né, obsoleto, não tinha o trabalho, não tinha, a gente fez para ajudar. E essa tua atitude de levar alegria, né, levar teu talento, teu carinho, teu pessoal que está de casa, que nem falou o Roger para mim, já são quase 2 anos, né, que vocês estão fazendo essas lives, estão levando alegria para o pessoal. E olha, para quem está em casa com a cabeça ruim, isso aqui é que nem fosse uma terapia, um remédio. Muito bem. Obrigado, Giovanni. 1 minuto só nos nossos patrocinadores, que são eles que nos mantêm aqui ao vivo, nos dão apoio, certo? E nós voltamos em seguidinha para encerrar e tem uma piada fantástica. Vai lá, 1 minuto. A minha vez? Não é! E dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! No caminho tem Buffon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida.
melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor. Cosita sì, che bellezza! Un ringraziamento speciale a tutti i nostri patrocinatori, quelli che dà forza. Quelli della Modelo Penei di Bento Gonçalves, modelli Bridgestone, Firestone, Fuori da Strada, Agricola, Importai, Nazionai, qualche bitola e anche Trento Strada, Fuori Strada. Ecco, e anche quelli di Santa Rosa, del supermercato Polivalente, un mercato che tem o conceito di essere un mercato da famiglia di Santa Rosa, e qua Serafina mercato Vittoria. Abbiamo un struconato speciale alla nonna, Ortellina Dassi. Ecco, se sempre Drio accompagnare. Ora chi che manda le tutta la sua famiglia che in cui indea fare una menestra dei capelletti, dei agnolini. A Parvia. Ecco, perché fa 83 anni in cui. Oh, che spettacolo! Che bellezza. A nonna Ortenila. Ortelila. No, se Ortenila. Ah, se Ortenila? Sì, che mo farà bene. Ah sì, Marco? Godito sì. Che c'era Ortenila, Marco? Mario! Marco, godita, quando mi parlo, Marco. Quando ti parlo, fermate, Marco! Oh, Marco! 83 anni, non struconasso a tutti quanti, e famiglia Dassi, tutta la sua famiglia, e famiglia Posa anche, e se l'Adrio accompagnato. No, ma mi te conto. Vieni qua Marco, vieni qua. Ora Marco, vieni qua. No, ascolta bene, ho detto Marco mi dice così, vale che ha scritto qua che c'è Ortelila. Ho detto Marco, guarda che sei Ortenila, no, è che ha scritto Ortelila. Ben, allora Ortelila. No. Ma mi pare che Ortelila era strano, ho detto Ortenila. Beh, allora c'è Ortenila. Sì, ascolta, nonna Ortenila. Adesso mi spiego. La prima volta che mi ha mandato Ortelila. E dopo mi ho guardato che mi ha mandato mensaggio l'anno passato che anche a Gemo Menaiada. E l'anno passato ha fatto mia 83. 82 Gemo Menaiada stesso. Ecco, ha fatto 50 pochi anni, ma dai 60 Gemo Menaiada. E l'anno che viene non fa 84, che resti chiaro qua. Perché l'anno passato era Ortelila e adesso le Ortelila cambiamo. Nonna, dici che vula. E l'anno che viene mi vede che lettera che cambia. Marco! Urtanila l'anno che viene. Ecco. Devo dai cognomi Tessaro? Sì, andiamo a parlare del cognome Tessaro. L'origine del cognome Tessaro la viene dal nome latino Texarius. Ah, Madonna! Sì, Texarius. È un cognome che si va a formare in Veneto. Ah, sì, Ecco, Tessaro significa tessidore, tessellon, persone che produce il tessuto, produce o tessido. Che maraviglia, ecco. No vini e cacciazza, ma bisogna anche di quelli che fai robe. Beh, a fatica. Che c'è Tessaro in tutto il Veneto, dove che c'è di Tessaro, c'è nella provincia da Vicenza, Treviso e Padova. Ecco, e allora mi sono il Tessaro. Il Tessaro. Oh, sì. Ecco. Cognome Cichelero. Neanche idea ti non te fa. De che? Cosa che lei Cichelero ti te sa? L'origine del cognome forse la viene dalla parola veneta ciche. Sento cosa sei una cica? Una cica, beh, cicar. No, ascolta bene che ti capisci subito. E lo che? Devo pitare una cica. Ah sì, beh, a fatica. E adesso che tu capisci? Sì, adesso sì. Una cica? Una cica. Un rizz longo? Rizz longo, mi sono del charme longo. Il charme longo, ecco. Allora qua, allora... Che triste notizia del charme longo, La viene dalla parola veneta ciche, che le ciche les resta la sigaretta, se quello è il filtro, resta lì la sigaretta, o da sigaro dopo di averlo fumato. Cichelero,
lì un cognome che si va a formare in un paesetto nel Veneto. Então, numa cidadezinha pequena no Veneto, no norte da Itália, si formò il sobrenome Cichelero, che forse significa una persona che ha visio, che ha vivesto in quella città o che ha fumato per tanti Il anni. vizio. Il vizio, sì, il vizio da fumare. Il vizio da Ecco. fumare, proprio maraviglia. Perché Cichelero allora? Perché aveva il vizio da fumare. Il vizio da fumare, va bene. Vera. Beh, mi me penso, ascolti altri qua, che ciapava un tocco di fumo, e lo piantava in bocca, e lo masticava, questo fumo, e che chiamava la cica. Sì. E dopo... Intera. C'era un negro da cica di fumo, spudava intera. Per quella che mi... Ho parlato anche con i tosi, con Nico e Favarino, sora, che noi altri in cui vivemo la epoca o la era della civilizzazione, Vera. di quel che abbiamo passato. Ti no, ti e Marco no, di noi che si qua, ma Marigno, che abbiamo quasi 60 anni, quelli di noi altri in su, o pivecci, che passato momenti terribili, dove non si guardava la maniera da vivere, le condizioni da vivere, era tutto a grandaia, tutto a maniera che veniva, un costume da essere, da vivere, cosita. Vera. Mia vera? Era cosita. Di spudare intera, Era cosita. di non avere igiene, di andare a dormire senza il bagno, di mangiare e senza tanto nettarse, Ecco. sì o no? Ecco, mi parlo sempre, chi spalpava il gallino poi se ne metteva su una roba cosita, andava a mangiare bergamotte e punto, e basta. E già era cosita, tutto il mondo era paese, era tutto compagno. Ma adesso che sarebbe una storia da contare qua. Che contiamo? Ci abbiamo retto, Giovanni ha detto che il sana una sonata essa aqui é só alguma de cachaça, cachaça do cara che bebia bastante dei ciucchettoni di quei che piace che la mangia con farina come abbiamo cantato antes com'è che è Giovanni essa da cachaça E 2 vamos ver Nosso horário tá quase chegando no final, né? Vai até meia-noite, vamos lá Será que vamos ter conteúdo? Não, como é que é a história dessa da cachaça? Não, a cachaça é o seguinte, de uma cachaça boa eu não abro, mano. Vai, vamos ver. Mas eu não sei, vou ter... Só uma palhinha. Depois, para agradecer vocês? Ou claro, não, eu vou lá para encerrar. Essa é só uma palhinha, então, só uma palhinha. Até consumir. Acho que é dó. De uma cachaça boa eu não abro mão. Comigo a briga tem que ser no braço. Só obedeço as ordens do coração. Tudo que vem na cabeça eu faço. Já domei cavalo bravo, conquistei muitas mulheres, dei a volta pelo mundo. Acreditem se quiserem, pra chegar onde cheguei, abri mão da vaidade e passar o que passei. Tem que ter força de vontade, não me arrependo do que fiz. Faria tudo de novo pra chegar até aqui. Sorrir, cantar para o meu povo. Vamos dar as mãos, 1, 2, 3. Quem errar o passo perde a vez. Vamos dar as mãos, 1, 2, 3. Quem errar o passo perde a vez. Quero ouvir todos cantando e quem... Pessoal da plateia aqui, ó, vai. Vamos dar as mãos, 1, 2, 3. Quem errar o passo perde a vez. Vamos dar as mãos, 1, 2, 3. Quem errar o passo perde a vez. Quero ouvir todos cantando e quem desafinar cante outra vez. Obrigado! Aê! Já vamos lá para encerrar. Supermercado Polivalente, ecco, e Modelo Pneus de Bento Gonçalves. Nossos agradecimentos a questi due patrocinadores. Tem uma piada, calma aí. Pensa numa piada fantástica. A Dilnet, provedor de acesso à internet, que abre as portas de janelas. O Júnior, o Beto, toda a equipe, todos que são colaboradores da Dilnet, todos profissionais, técnicos, Amighi Plus, ração para tutte quante le bestie, gado leiteiro, gado de corte, cavalos, equinos, suínos, porquinos,
Caprinos. Gatinos. Caprinos. Cachorrinos. No, cachorrinos. No. Va bene. Polastri. Polastrinos? Ma che polastrino? Ma è tutto Inos. Proprio così. No, Bom, gente, menos para cachorro, gato e peixe, né? Sì, Porque perché daí é a a Pian Pian Alimentos. Alimentos. É a Pian Alimentos. Pian. Pian. Vodka Raiska, vodka che fa? Le meglio caipirinhe! Ecco, Baspanga bota super level, meglio Stival stival che capestante del Brasil. Un prodotto basso pancote, abbiamo anche Bravecto, previne, tratta e controlla puldi e carapati per le pile 90 giorni, modello Penei de Bento Gonçalves, Rede de Postos Buffon! Oia là, campionissimi! Roselio! Quando ti vedi una tabella così... Roselio! Quando ti vedi una tabella a 300 metros... Postos Buffon. Fermate! Ma mi te che va là, ma Rossi, quando che te vedi distante, si distante da qua, nostra cittadina. Che te vedi a bomba? Te vedi Posto Buffon. Son Signori, casa. e di nostri. Ecco, proprio così te le vedi. Dimenticate nessuno? Paludo che abbiamo parlato. A loja Spaludo! Camilo! Ecco. Um trucão a Camilo. E anche a Bravecto, né? A Bravecto anche. Cioè, a loja Spaludo tem 60% até 60% de desconto no mês de agosto, que é o mês dos pais. Sim. Continua a promoção até o final do mês. Aproveite. Paludo, sua moda, seu estilo. Tu não é cliente ainda da Paludo? Faz-me um favor. Aliás, vocês que assistem nosso filó, deem preferência para os nossos patrocinadores. Giusto così? Era. Proprio. Ma ascolta bene, Marinho, Marco. Marco, detto ancora qualcosa là? No, ma non so. Vai, parla. Sì, vai. Londrina, Opa. Londrina. Arroio do Sal, Ibarama, São Cepé, Ajuricaba. Tuzi? Tuzi. Exatamente. Francisco Beltrão, Lindoeste e Porto Belo. Iraceminha, stasera, minha vida. C'ho manca un di Iraceminha stasera. No, ieri io assistì, ma che mi ha parlato niente. Ma ascolta bene, l'ora che n'era il prete. Il prete in chiesa che il dea sul sermone. Sì. E te quella viene in rento un ciuco. Sì. Un passo avanti, due indietro. Sì. Sì, è così il gioco che fa. Sì. Allora il ciuco là, vento a favore, il prete diceva sul sermone, e il ciuco là della stanza, in qua in là, e così è uscito. Sì. Se comparlo. Tutti guardano il ciuco. A lui diceva, Dio baruffare con chi se sarà? Se comparlo. Cattivo, il prete finì a messa, viene tutti lo guardano sto ciuco. Sì. E quella quando che tutti passa via il varo, sì, se ne comparlo. Sì. Allora il prete si rifà e ha detto, ma figlio, poi il prete parla figlio o irmão? Sì, claro. Ma figlio, para que chamar tanto a atenção dos nossos fiéis e querer matar? Sim. Por que esse termo é de culpá-lo? Que bruto, que feio que ficou na igreja. Sim. Mas fala o seguinte, eu sou loiro, tá vendo que eu sou polaco? Sou polaco. E a minha mulher, ela é alemã. Sim. Nós somos bastante claros, certo, padre? Sì, Tá, mas daí, por que é de culpá-lo? Porque te vedi che avevamo più un fiore. Elena Sesto, per un fiore. Elena Sesto, ben scuretto. E il prete ha detto, buon, Alice de culparlo. Solo per finire ben squelta, mica una ben cortina. Una volta loro che c'era un culto di una chiesa, che non facciamo il nome perché tutte le chiese sono importanti. È buona, e allora il pastore là davanti, ma che te casti? Che il parlea, Gesù virà! E che n'era un ciuco te porta, ciò là. Ed è un passo avanti, due indietro. E non vem. Il pastore, Jesus virá! Ele não vem! Eu vou chamar a polícia!
Essa vem! Ma allora c'ho il ciuco. E il ciuco mi finiva la storia. Minha filhinha! Como assim? E il ciuco ele va fora, ciapa na bicicleta para sair casca inteira. Com a bicicleta. Ô Giovanni, escuta essa que é boa. Sim. Caiu com a bicicleta e tudo, o padre disse, vou ter que ajudar. Quando botou o ser humano em cima da bicicleta, falou assim... Que Santa Bárbara e San Simão te ajudem com essa bicicleta que tu não ciapa um rabaltão. San Rocco che era calma, ieri era San Rocco. Sì, e ha detto che Santa Anna e Sant'Antonio che ti aiuti con questa bicicletta perché e Sant'Antonio che ti aiuti perché tu levi un per de speloni. Sì, vai, ma che rima. Ma era una predica? Calma, No? Santo Angelo e Santo Tommaso che ti aiuti che tu va para casa bem che tu non ti arrebenti il naso. Pure i nasi li aveva. E continuò padre. Avanti, Io ciuco tentando sempre di va. San Francisco, San Valentino e Santa Rita che tu non mi cai a la brita. Stai ascoltando Giovanni? No, ma gente. Dici ok va altri casa. E te prego anche a Sanremo. San che Valentino. non, a Sanremo che non te fate anche un freno. A San E Valentino. per finirla, che vai con Gesù, che l'ora quella ti tiene su. Por favor, carreghi tutto santo também o santinho, ma non ti scherzi do Marinho. Sai, e Ciuco le sai pedalando e foi. Col gacciapà arriva in do così, gacciapà una britta, un sassetto, un cascaio Cacciapà, così. brite, cascaio, spini, cacciapà, tutto. E il gatto derrapà così con la bicicletta, è stata persona della taipa, lui bicicletta e tutto. È andato da un 50 metri di un perao, tutto spinito, strasinato. E andando via poeira che ha detto, ho visto subito che idea mia giusto che storia con tutti i santi qua su la bicicletta. Ma sapevi o no? È andato fincato adesso. È aquela di me che peccato non capirla italiana. Va bene gente, un struconasso? Sì. Mi va banda i suonatori. Mandiamo un struconasso? Benedetta cachaça. No, pian. Calma aí que tem duas. Tem duas. Tem uma do grupo, do Giovanni e do Claudemir, e depois tem a nossa. Vai. Depois tem a nossa, A tutti quanti Struconasso! Ecco. Meus amigos, gostaria de agradecer mais uma vez, de coração, Edgar. Obrigado vocês, muito obrigado. Maróstica. Porque nós não teríamos o sucesso que a gente tem, a audiência que a gente tem, se não fossem os músicos, os artistas. O teu talento né? já seria quase que suficiente, mas se botar um pouquinho Agora, mais de blues, né? Ficou bacana, Então, muito obrigado. Roger, Nós que agradecemos. Muito obrigado pelo coração. Meu coração agradece, coração pelo convite, tá? A tua equipe é 10. Né? Alegria, o nosso negócio é alegria. Quase 11. Então a gente vai fazer uma música para encerrar, depois vai ter a de vocês também, né? Sim. Então, 1, 2, Obrigado, 3. abraço, valeu! Valeu! Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, molhado com os pingos da chuva, com flores pra lhe oferecer. Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, molhado com os pingos da chuva, com flores pra lhe oferecer. É o Roger, não adianta. Existem momentos na vida e lembramos até morrer.
passados tão tristes do amor, gaiteiro, que ninguém carrego uma triste lembrança de o quê? De um bem que jurou me amar. Está preso em meu pensamento e o tempo não vai acabar. Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, molhado com os pingos da chuva. E junto, vem, com flores pra lhe oferecer. Venham. Fui seresteiro das noites, vamos lá. Tentei vendo o alvorecer. Vem, Marótica. Molhado com os pingos da chuva. Mais um refrão. Aqui do meu lado, ó. Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, molhado com os pingos da chuva, com flores a lhe oferecer. Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, molhado com os pingos da chuva. Um beijo no coração de você. Muito obrigado! Cachaceira guarnece, basta uscita. No altri siamo del filo italiano e tu di mattina sera. E 7,5, vero? 7,5. Giuchi o non giuchi, ciao, perché siamo qua. C'è un compromesso tra italiano e se Facebook è una rostica, sì. Allora sei il filo italiano. E adesso in ormai a Nesita Barroso che è stata amorosa di Bartolomeo. Sì. E femo a Fuaretti Maciucchettoni e aveva fatto a Marvada Pin. Allora ti suona a casa e ti canta solo se te sei, sempre a dire. E qua via va. A valutare l'aio, dopo del litro mi fa un coraggio. Ma con garafone a vedere smaio, oh là. Ma con garafone a vedere smaio. Perché comigo così. Casa tardi la sena balufa, la mia vecchia storta cae la ciupa. Te sei tanto cruel, se ti so che spusa, ma io sei spartito che mi son stufa. Va a dormire sua stalla insieme a musa, oh là. Va a dormire sua stalla insieme a musa. E chi che non va a puttane, ah? Oh? Ma che non lo metti? Tutti quanti dice che son ciucchetto, ma la quattro gambe anche in cuccione, ma come mi ricordo c'ha pure un balcone, sol che mi fermo sotto il barancone. Quei dei ciucchettoni non mia paro, oh là. Quei dei ciucchettoni non mia paro. Tu non stai sgomentato, non so bene. Siamo paloni, è costume vecchio dei nostri nonni, la bevremo pure anche con limone, chi parla e non beve se buseroni. Si
Si siamo parenti ma ciucchettoni, oi là. Si siamo parenti ma ciucchettoni, oi là. Si siamo parenti ma ciucchettoni. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha vem? Não é! E dá! Não! A minha vem! Não é nada! Não é! Para! No caminho tem Buffon. Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. A melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor.